L'Ume di Cicco su una val di serpente Canta in ottava la d'abbenaggine della gente Uno storiaio plebeo I vizi del potente su un popolo minuto Figlio di brandeglio, cullato suzzane Dove sacche di fagioli trovano giaciglio E basti di carbone le bocche Saziano d'un forno dove ferrazzoli Al cenno d'un capo uno stendino Arman di vanghe, zappe e picconi Che partir bisogna per minatori e carbonai Finire in Francia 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.